Ok, dovrebbe essere partito Ok, scusate un attimo Aspettate, andiamo a vedere se è partita Non toglie il DVR Non toglie il DVR Aspettate Non ho idea se è partita Dovremmo esserci perché Perché lo dico io Dovremmo esserci Ok Io intanto cerco una cosa Che cazzo succede? Io non ho mai Sto per morire Muoio male Muoio Non ti avvicinare oggi Gisù Ah si Devo ripenderci la mano Non c'è Guarda lo figlio di puttana Figlia di puttana No male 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 Ma che cazzo stai? Ma che cazzo sta? E' salita E' salita Aspetta Non ho sbagliato Questa mi uccide E' salita di puttana E' salita di puttana Perché sono una persona cretina Devo metterla la Devo metterla la cosa Devo mettere Devo fare una cosa Tra magia Tra recupero Urla C'è un burla Dove' aumentare la magia Non avete potuto vedere Sono molto bravo A giocare Sparisce Sparisce E' ciò Sta male Sparisce E' io se fai di nuovo Il muwalk Dai Muwalk Voglio il muwalk Sulla tetta sinistra Muwalk No Dai Che cazzo sta succedendo? Perché si è Dove si è andato? Quanti problemi? E' andata E' andata Guarda è sparita Sparita Ma mi è spedita La tua maga Mi ha fatto sparire La maga Non c'è Non c'è Non credo No Non credo E' guarda Dove' era Si Usa lo scudo Di magia Usa lo scudo Di magica Contro Contro Stop un attimo Alla registrazione Non c'è Eccomi. Sì, di nuovo qua. Dovevo... Devo fare una cosa... Dovevo parlare a una persona che è chiamata. C'è qualche erogente, ma vabbè. Poi, allora, dove dobbiamo andare noi? E poi, noi dove dobbiamo andare, perché c'è un tatto... Cioè, posso... Allora. Ecco, dovrebbe essere un po' meglio la mia voce. Come... Col cazzo che è più... Che è meglio questa voce. Che fa cagare al cazzo. Che fa cagare al cazzo ai topi. Aspettate. Meglio? Sì, meglio. Molto meglio. Ok, noi dobbiamo andare ad Elgen. Perché? Perché dobbiamo andare ad Elgen? Perché dobbiamo imparare la... La forza inesorabile. Dobbiamo... Sì, però... Non è che io... Ci sta. Dai, non ditemi che non ci stava. No, come si lanciava? Allora... Con la C, no? Si aspettava. Con la G forse. No? Con la C? No! No, no, no! Con la B! Ciccola Viera. Ok. Con pure questa musica in sottofondo. Mentre abbiamo ucciso il lupo. È bellissima. Però io abbassi... Sto andando a cazzo. Quindi se vado su qualche trappola sono morto. Quella sembrava un fan. Questa visuale. Dobbiamo vedere la mappa. Perché io ho una memoria di merda. Allora... Vediamo che... C'è. Noi siamo... No, no. Gesù Cristo. Toglimi questa cazza lì. Allora, noi siamo qua. È possibile che c'è questa collina rocciosa. Noi dobbiamo... Noi abbiamo appena superato questa cascata. Che scende e crea questo lago. Quindi noi tecnicamente dobbiamo salire. In qualche modo dobbiamo salire. Però perché si è attivata la cosa. Guarda, ci fai. Qua sopra quindi ci dovrebbe essere un lago. E io mi ricordo di essere stato... Da queste parti. Infatti qua c'è la cascata. Ma dove dobbiamo trovare un modo per salire? Perché Elgen dovrebbe essere là sopra. In quel punto. Quindi come fare? Eh, che cazzo non le devo sapere io. Ecco. No, che non mi muore. Sì... Tutti avete visto la morte. È caduto come un sacco di patate. Un sacco di pietra in acqua. Ed è morto. Ha una logica questo gioco che mi fa piangere. Faccio un telenotivo con un fieri di montagna. l'oro che prende poi il laboratorio del chimico non c'è credo che c'è un blocco di vetro sono chi scherzi e noi tranquillamente e fottutamente ci abitiamo l'ottura di coglioni di quella che fa il muro la zia di michael jackson no no perché ho l'impressione che lei non è amica non è mia amica prevenire è meglio che curare almeno così diciamo dio santo è nuda però lei ah è una cacciatrice le ho sparato sulle parti intimissime credo che ora siano un po' rabbiate tranquille signore è arrivata l'anima della festa ma lei non è nuda ma lei no ma perché mi scappi che cazzo è l'anima che chi è che Mi sento meglio Io sento persone Ah guarda dov'è Lì mi si era bancato qua sotto No Anche lei mi è nuda Dov'è Sto perdendo Io con le donne non so L'aveva trafitta Ed è passata in mezzo Skyrim la tua logica Mi impressiona Ok di dove La canzone di Minchia Guarda lascia pure Un tizio Sembra Da qua sembra quello di The Witcher Hunter Ah no è purtroppo una guardia Barba grigia hanno convocato il sangue di Drago a Rotgar Aspetta Erano secoli Fuggi Una cosa Diamo che cosa posso fare con lei A parte uscirmi Però volevo sapere che cosa volevo fare con lei Però Vabbè ho capito Quanto sei potente Vabbè Ciao Usa la voce Non andarci incontro Innamorato Nooo Non ci muoio Ho idea Idea per me Ma è inutile Arco Nooo Sulla palla mi sono andato a impalare Eh Gioco di pallone di merda E io Questo è perché faccio il cretino Devo proprio andare Devo proprio andare a cercarmi Il guerriero nato Perché da qua Perché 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 Da qua Voglio andare a Rotgar alto Ma non riesco Perché sono Perché sono impedito E perché poi Tutte le persone che incontro Devo ammazzare Ma che cazzo Ah Ecco Lui mi dice di andare là In quel punto Ma Sì Sì Proprio Ci voleva No perché da questa parte Mi va a rift E anche dai giganti Perché vedo l'accampamento Hai parlato del diavolo Ed ecco la le corna Proprio le corna E la barba Comunque dovete sapere una cosa Il computer tra poco subirà un upgrade Molto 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 buono Questo Erano i cessi Degli anni 90 Tra poco il computer riceverà un upgrade molto importante Ovvero Ehm Gli cambierò Le Le ram Quindi Dovrò Ehm Quindi basta Poi Dovrò Poi Voglio Che cos'è? Ah un teschio Ehm Un drago Quello è poi Il drago Che è Uno dei più potenti Credo che sia uno dei più potenti Non so se è il drago No E per fortuna È un Un drago Fippa Ehi giù Se hai il coraggio Mori d'ume Ah sono un nord E mi fai meno 50% Danno Ma riesce ad atterrare Oppure dobbiamo Fare Giro Giro Tondo Mi è morto Il nonno E però Vuoi atterrare L'urido pezzo L'uridume Lezzo Lezzo Vieni a terra Io uso l'arcomo L'urido Pezzo Mi scherco Bomb spammer Vai Disparla No Proprio quando prendo la spada Ti stavo venendo Ti tiravo un pugno nel naso Che guarda Ti danno la mazzottata Tutte le denti Che guarda Ti sveglia Ti sveglia Vieni giù Se hai il coraggio Leggo Esci Inutile Devo curarmi Si tabba Vai su magica Non urli E anche distruzione Recupero Pura Ah guarda Dove è lo stronzo Guardami dove è andato a finire C'è L'unica L'unica Doveva proprio andare là E dai Appena ho preso La posa Spaggia Guarda Oh no Guarda Guarda come si caga in mano Nella mia spada Chi è che continua C'è qualcun altro Vuoi venire giù Ah ma c'è pure qualcun altro C'era Infatti Oh si Dove sei Avanti Mostrati Sei laggiù Pezzo di merda Sfrotto umano Vieni qua Ho sentito una tigre Ho sentito veramente una tigre Fuori Bestializzata Ho sentito una tigre Però Cerchiamo di entrare Le nostre frecce Il nostro oro Le nostre frecce di ferro Vediamo tutto Prendi tutto A me le anime E voi che cazzo siete Fermi tutti Vi voglio uccidere Attacco silenzioso Ha visto lei Che piffa che non è Che piffa che non è Che piffa che non è Che piffa che è impegnato Perché ha un blagio Gli è assorbito un'anima di drago E mo E dopo aver assorbito L'anima di drago Tutti Tutti a caso Perché Cioè io sono stato Siamo stati qua Come un cretini I minuti A cercare Comunque non è colpa mia Se sono scemi Non è colpa mia Se sono scemi E non vede Non so che cazzo Raga Fin quando non imparo A registrare la PS4 Io Potrei portare Pur una serie Di Dark Souls qua Comunque La cosa che devo apporre Ok no Qui ci sono All'Iram Gesù Cristo Calmi E guardalo Pure lui E qua ci dovrebbe essere Del loro Non le ho fatto niente Ehm Preferirei morire Ciao Non l'ho vista Prendila No vai Dall'altra parte No solo perché L'ho picchiata la figlia Vai via Verso della miniera Ho preso un solo Un lotto E Un po' più Pezzo di merda Pezzo di merda Idea Che cos'è Quella La cosa più devastante Per ora Distruzione Fiamme Morite tutti Merde Non andiamo inceppare Dai morite Dai Un flamenberg Non morire Non morire Non morire Non morire Sei una testa di cazzo Sei una testa di cazzo Immersa Immersa Gesù Cristo Ma siamo potentissimi Ma cosa cazzo vuoi tu Mori Come ne va Ecco Vediamo Non c'è colpa esatto Qua Prima mi sono firmato Sulle Madonna Questa è una spada Pessima Però la prendo Questa Perché Voglio vedere Tab Fammi vedere gli oggetti Vai Sulle mie armi Cazzo Ma che cosa Perché Cazzo E vabbè Lui è più forte Io ancora Sulla PS4 Gesù Cristo Io dico che Non deve durare Troppo Questa live Quindi Andiamo Dai barba Grigio Se mi ricordo Come andarci Soprattutto Perché Conoscendo La mia Grande Mente No Chi ti ho fatto io Per Di Merda Soprattutto Mori Mori Corri Via Uomo Vi uccido La capra e le galline Mori Vado in acqua Diventa anfibio Eh sì ma poi Da dove Sì dovrei anche risalire Però io Facciamo una gara Di cecchinaggio Io contro lei Minchia è bravo Lo vedete tutti È molto bravo Ma sarà bravo Quasi quanto me Su Cristo sì Molto più bravo Me ne fotto Me ne ciullo No non posso Ah Bestia accia di satana Facciamo i cecchini E la situa Ma stai fermo Aia Sui piedi Sì Mi hai rotto i tre quarti E anche delle frecce Oh come va Via Che mi sto uccidendo Sei scemo Sei scemo Se credi Di poter uccidere Il grandissimo E inimitabile Capitan coglioni Basta Non rompermi più Deve smettere Ah Gesù Quanto male Perché c'è una freccia Che sta volando Pezzo di merda Vabbè Raga Io posso dire una cosa La live Finisce qua Perché Non la voglio Non la voglio Contrare Più di La fanno qui La fanno qui Dov'è a fare ancora Dov'è a fare ancora Dov'è a fare ancora Sono una bestia Bestia Sense evitare Di morire Ho visto la morte in faccia E' veramente Sono morto Quindi io vi dico una cosa Grazie della visione Ehm ciao Ok